Fili sottili di anime Osservo i tuoi occhi azzurri, limpidi come il mare, e vedo una donna tanto speciale, speciale nel dare con semplicità ciò che ha. Osservo le tue piccole mani, son poco curate ma tanto ricche di solidarietà. Continuo ad osservare, vedo una piccola bocca che non proferisce tante parole, e poi ancora vedo uno sguardo profondo che cela un infinito amore. Ogni tuo sorriso per me è una dolce melodia nell'anima, un suono dolce che intona i canti dell'affetto, della lealtà e della bontà. Un incontro in un dì di scontro, un momento di compianto ricco di tanto pianto, è diventato il battito di un cuore che vive le sue ore alla ricerca del suo sole, il sole della vita, il sole della pace, il sole del ricordo. Tardivo incontro, tanti giorni ci siamo persi per vivere dispersi nell'oceano dell'allegria, ma ora ogni momento è per noi l'aria della vita, che ci accarezza e ci dona tanta bellezza. Assaporiamo i nostri dì consapevoli che sono ricchi della presenza di chi vive in noi, e nel tuo sorriso ritrovo il mio viso, nel tuo essere madre rivedo mia madre, nella tua casa rivedo l'amore e l'unione di colui che vi consacra, nei tuoi figli ritrovo il sigillo di un amore che sa di eternità, e sento dentro il cuore la necessità di una parola. Grazie a voi. Grazie a voi.